Lo spettacolo questa sera comincia da Caserta, c'era una volta in America, grande animazione, serata a tema, lo scopriete da qualche minuto, buona vita, nostro sponsor, forti voce di sempre, una cascata di cappellini, buona vita. Ciro Valera Lacana comincia lo spettacolo con Weekend Dance. I ragazzi si divertono al Cera, da dove vieni? Da Napoli! Chi vuoi salutare? I figli miei amici! Ciao! Chi vuoi salutare? Gliela ripeto! La scorta! Festa! Ciao!